Il poeta Ugo Pavanato, attraverso la sua composizione in dialetto cavarzerano, in questa giornata ribadisce con competenza letteraria l'importanza del dialetto. Ecco, ribadisce con competenza letteraria l'importanza del dialetto, portando esempi tratti dalla cultura classica sulla origine di molti termini dialettali. È evidente il suo autorevole messaggio a non disdegnare la parlata familiare, anzi a studiarne l'etimologia. Ci voleva per questa giornata del dialetto. Sentite Grazie la poesia Presidente. del professor Pavanato. Volevo salutare questo pubblico così numeroso, ringraziare tutti i presenti, in particolare gli amici da Padova e da Cavarzere. Grazie. E il dialetto desmentegato. Come una putina o un putin nel Veneto al mondo viene, i genitori itaca, fra tante muine, a parlarghe in italiano. Va ben insegnarghe la lingua de Dante, che servirà a scuola e anche quando per l'Italia da grandi girerà. Ma perché vergognarsi così tanto del nostro dialetto e anche quello non insegnarglielo al manco un pochetto? Forse noi sa che il parlare dei nostri nonni e bisnonni al latin degli antichi romani era proprio tanto vicino. Un paio di esempi facili ve voglio chi subito fare. E il versuro, l'aratro, viene da vertere, cioè la terra girare, e a carega la deriva da cattedra, sedia a significare. A lungo podaria continuare, ma non ve voglio stracare. Spero che la gente e il dialetto non intenda desmentegare e al manco in casa o tra amici continui ancora a parlare. Adesso Lucia Penzo. Lucia prende in considerazione la vita un tempo a Chioggia e la confronta con quella attuale. Nella sua esperienza umana ed educativa ha assistito all'evoluzione sociale ed economica della città e impiega la schiettezza del dialetto per dare ancora lezioni di vita. Ieri e ancuo, me guardo a specchio e vedo gli anni che passano, che ne si passa tanti e tante tintiche miserie ho visto. Che per studiare doveva lavorare, perché scheino che ne c'era. I fioi che andava a scuola scalzi e malvestiti, ma contenti che fa una Pasqua, con la cartella de cartone e si divertiva con niente. Adesso, invece, vestì, non certo da terra batero, col cellulare in mano, e crede di essere per l'Eterno, ma è sempre sui spini e non ha nessuna educazione e tanto manco rispetto e gliene fa spesso di baronare. I più bravi, perché ancora gliene sei, e deve però fare un poco d'attenzione di non farsi scippare in mezzo dei ruffianessi, di non dare a vero, di non dare in bocca all'uovo, ma fare il suo asso. Ed ora Guido Rossi. Il poeta ci presenta un giovane gabbiano sfortunato che sarà aiutato e sfamato da un amico generoso con 2 sfogetti, 2 sogliolette. La poesia è metafora di situazioni di vita
in cui sono messi in evidenza due grandi valori, la dignità e la speranza. Volevo solo rifarmi al professore, perché il mio dialetto chioggiotto non è perfetto, infatti io sono un extracomunitario, vengo da Brondolo. Da Brondolo? È il giovane cloccare sotto, solo una bricola in tel modo, con le penne ancora marron, che fa quelle della bagoga, a famare e a virio, ti vardevito faradei, solare in cielo, intorno ai baitei dei sardellanti. E il tuo monchin sarà la tua morte solitaria, perché dura se la legge della natura e nessuno la può cambiare. Ma un fiade sollievo alla tua fame e alle tue disgrazie, come un regalo venuto dal cielo, te la dà il mio amico, il Marella, giovane come te, dal viso torvo ma dal cuore tenero. Due sfoggetti dalle sue mani che ti, senza paura, ti senda a becolare. Adesso vai, giovane crocare, sola fiero verso il mare e porta in dentro di te che i due pezzetti, la dignità e la speranza. Bella. Rossana Veronese. Rossana conosce bene il mondo dei pescatori e l'importanza del pesce nell'economia e nella gastronomia chioggiotta. Preparato nelle molteplici ricette, esso rappresenta il gustoso e buon vivere dei chioggiotti, un messaggio anche di promozione turistica per la nostra Chioggia. Sentiamo Rossana. Sì. I pescatori. Su passare per le rive, alla mattina, si piende pescatori e viene a riva dopo una notte in mare. Tutto il pesce va in pescaria all'ingrosso, i schei che i ciappe e se li partisse. Prima il padron della barca, dopo la ciurma. Il pesce pescao senza coa e si riporta a casa. Le muggere pronte a metterlo al fuoco, rosto, fritto o in broetto. Poca acqua impignata, salta ogni tanto e alla fine un gotto d'aseo e con una fetta de polenta in man addevente un maniare da re. Ecco. Brava Rossana. A chiudere le declamazioni poetiche abbiamo un poeta che è anche corista, il signor Tiozzo Gianfranco. Eccolo qua, l'accogliamo con un applauso, che ci presenterà una sua composizione intitolata Il Val di Serra. Deve essere il famoso Val di Serra, qui è apparsa la Madonna, mi sembra, la Madonna della Navicella, vero? Sì, questa poesia da si dedica proprio all'ortoriano Val di Serra. È un dialogo con la Madonna Marina, apparsa 500 anni fa. Val di Serra. Fioi, che tempo che ha fatto, che sei nudi tocca in terra. Qua, deserto, sto tempasso, a se fio de nazionera. Mo tiravo la bonassa e mo sconto da un canton la paura che mi aveva che venisse solo il cason. Poi finio sta caricà, mi sono messo un fià a guardare tutta sta desolazione. Val di Serra, sento chiamare. Mi guardo tutto intorno e mi giro verso il mare, che è una donna solo un succo che fa il moto dell'andare. Cosa avevo, signora Parona? Cosa avesse capitato? Qua vedo vostro fio, che è tutto insanguinato. Col fare della gente che parlare male vuole, in tel fronte dalle spine, tel costato
e il sangue curi. A un tempo questo qua che la fede gli ha sbandonato e mio figlio che è buon un'altra volta gli ha copato. Tutta sta popolazione ti ha da andare ad avvisare e venire a sto luogo e fermarsi qua a pregare. Oh Madonna benedetta, proprio mi vuole mandare, lo sapevi meglio di me che mi inchebo del parlare. E per dire ste gran robe su dal prete da biondare, mi sono un povero ortolano e i discorsi non so fare. Non sta là a vacillare e non avere sta passione, che sarà che tutti quanti ascolterà la tua ragione. Vai a parlare di sto fatto, vai dal vescovo e stai sicuro, ti tentacchi del parlare, ma però ti ha il cuore puro. Grazie. Bravissimo, bravo Gianfranco. Bella e significativa questa poesia, che è indicativa anche della religione, della religiosità del popolo chioggiotto e marinante. La Madonna di Marina è il nostro simbolo assieme al Cristo di San Domenico. Ecco, abbiamo dato con le nostre poesie, compresa quella di Gianfranco, una bella testimonianza della nostra cultura chioggiota del dialetto. E adesso chiudiamo in bellezza con la musica, che è altrettanto importante, perché bei testi veramente e poi bravissimi cantori. E finché che mi ricordo, ecco, vorrei ringraziare gli operatori video, e i signori che hanno fotografato, i giornalisti, tutti quelli che hanno collaborato per la miglior riuscita di questo nostro pomeriggio. E grazie tante alla nostra vice sindaco Elena Zennaro, che ci accompagna sempre, che ci è veramente vicina con i suoi complimenti e con i suoi incoraggiamenti. E ci vediamo adesso alla giornata della poesia il 21 marzo. Fra 2 mesetti ci rimettiamo al lavoro, è bello così. Bene, sentiamo. Ecco, scusate. Ecco, un bel connubio tra cantori e poeti. Ora ascolteremo un dialogo, una canzone dialogo. A ste ore ti viene a casa, allegra. A ste ore ti viene a casa, una canzone dialogo tra moglie e marito. Un continuo lamento di lei che lo vede spesso rincasare tardi e ubriaco, sperperando i guadagni all'osteria, lasciando la famiglia al freddo e senza cibo. Persino la minaccia di tradimento della moglie non fa cambiare le abitudini del marito, che non preoccupandosi delle lamentele trova sempre delle spassose giustificazioni. Ascoltiamo A ste ore ti viene a casa. Sono le 7 e ancora nadie, sono le 8 e ancora nadie, sono le 9 e ancora nadie, questa è l'ora che la me volve. A ste ore ti viene a casa.
Grazie. E adesso ascolteremo il canto degli Anguelanti. Forse il canto è nato spontaneamente più di un secolo fa da pescatori che durante la pesca delle anguelle ritmavano col battito del remo sul trasto della barca per spaventare le acquitelle e mandarle ad impigliarsi nelle reti. Tuttora il canto è molto sentito perché esprime un senso profondo di amicizia e fratellanza tra la gente di mare, anche nelle circostanze più dure dell'esistenza. La solidarietà più sincera è resa palese dalle ultime strofe. E se ciaparemo un'anguela, la spartiremo in 3 e faremo come i pesci, non moriremo insieme. offriamo ai nostri cantori, coristi, che hanno rallegrato e abbiamo festeggiato insieme questa giornata del dialetto, la nostra sillogi, il nostro libretto per l'occasione. Grazie, ringraziamo molto il coro popolare Chioggiotto, ringrazia il direttivo dei poeti, Città di Chioggia, e ringrazia il pubblico per averci ascoltato. Arrivederci. Bravi, avete fatto veramente una bella manifestazione. Anche a Chile.